Dimmi una cosa, quante volte oggi ti sei già rovinato l'umore per cose su cui non hai nessun controllo? Il tuo capo che ti tratta male, il tuo ex che non ti risponde, i soldi che non bastano mai, la gente che parla alle tue spalle. Ti svegli già stanco, vai a letto ancora più stanco. E in mezzo c'è una giornata piena di ansie che ti stanno letteralmente distruggendo dall'interno. Ma oggi tutto questo finisce, perché ti sto per insegnare il segreto che mi ha cambiato la vita e che cambierà anche la tua. Un segreto che conoscevano già 2000 anni fa e che funziona ancora oggi. Preparati, perché quello che stai per sentire ti sveglierà dal sonno in cui stai vivendo. Impara a fregartene sul serio. Senti, ti dico una cosa che nessuno ha il coraggio di dirti in faccia. Se vuoi davvero essere felice, se vuoi avere successo, se vuoi dormire la notte senza 1000 pensieri nella testa, devi imparare a fregartene. Ma non come pensi tu. Non sto dicendo di diventare una persona cattiva o senza cuore. Sto dicendo di smettere di rovinarti la vita per cose che non puoi controllare. Sto dicendo di smettere di perdere il sonno per quello che pensa Tizio o Caio. Sto dicendo di smettere di sprecare la tua energia per persone che nemmeno si ricordano il tuo compleanno. Guarda, il mondo è pieno di gente che ha sempre qualcosa da dire. Hai notato? Quelli che fanno meno nella vita sono sempre quelli che hanno più opinioni da dare. Non stanno costruendo niente, non stanno migliorando la loro vita, ma hanno sempre tempo per giudicare la tua. E tu cosa fai? Ti fai condizionare. Cambi i tuoi piani perché qualcuno potrebbe pensare male. Non dici quello che pensi perché potresti offendere qualcuno. Non insegui i tuoi sogni perché la gente potrebbe ridere di te. Marco Aurelio, che era l'imperatore più potente del mondo, diceva una cosa semplice. Hai potere sulla tua mente, non sugli eventi esterni. Ricordatelo e troverai la forza. Questo tizio comandava mezzo mondo e aveva capito una cosa che tu ancora non hai capito. L'unica cosa che puoi controllare davvero sei tu. Le persone parleranno sempre, è quello che fanno, ma tu non sei obbligato ad ascoltare, non sei obbligato a spiegarti, non sei obbligato a convincere nessuno che hai ragione. La tua vita non è un tribunale dove devi difenderti ogni 5 minuti. Inizia da oggi. La prossima volta che qualcuno ti critica, invece di andare in paranoia, chiediti: questa persona sta costruendo qualcosa nella sua vita o sta solo parlando? Se sta solo parlando, ignorala. Se sta costruendo, ascolta. È così semplice. Il problema è che siamo cresciuti pensando che dobbiamo piacere a tutti, che se qualcuno non ci approva, abbiamo fallito. Ma questa è una bugia che ci hanno raccontato da piccoli. La verità è che non puoi piacere a tutti e soprattutto non devi. Sai cosa succede quando inizi davvero a fregartene delle opinioni inutili? Ti liberi. Improvvisamente hai energia per le cose che contano. Hai tempo per i tuoi obiettivi. Hai spazio mentale per crescere invece di rimuginare. E la cosa più bella? La gente inizia a rispettarti di più, perché tutti rispettano chi non ha bisogno della loro approvazione. Tutti ammirano chi sa dire no senza spiegazioni. Tutti vogliono stare vicino a chi non è disperato per l'attenzione. Non sto dicendo di diventare arrogante. C'è una differenza enorme tra fregarsene con saggezza e fregarsene per stupidità. Il saggio se ne frega delle cose che non può cambiare per concentrarsi su quelle che può migliorare. Lo stupido se ne frega di tutto per pigrizia. Tu devi essere saggio, devi scegliere le tue battaglie, devi decidere cosa merita la tua energia e cosa no. E questa non è cattiveria, è intelligenza emotiva. Smetti di dare i tuoi sentimenti in pasto agli altri. Adesso ti faccio una domanda che ti farà male. Quanta gente nella tua vita ha accesso gratuito alle tue emozioni? Quanta gente può rovinarti la giornata con una frase? Quanta gente può farti arrabbiare, rattristare, preoccupare senza nemmeno sforzarsi? Se la risposta è troppa, allora hai un problema grosso. Stai distribuendo il controllo della tua felicità a persone che non se lo meritano. È come dare le chiavi di casa tua a degli sconosciuti e poi lamentarti che ti hanno rubato. Seneca, uno dei filosofi più saggi della storia, diceva: niente può ferirti senza il tuo permesso. Ma noi cosa facciamo? Diamo questo permesso a chiunque. Il collega stronzo al lavoro, il commento cattivo sui social,
il messaggio che non arriva, il semaforo che non scatta. Basta, è ora di chiudere i rubinetti emotivi. Ogni mattina, prima di uscire di casa, decidi: oggi nessuno può rovinarmi la giornata senza il mio permesso esplicito. E mantieni questa promessa. Quando qualcuno cerca di provocarti, quando qualcuno ti dice qualcosa di cattivo, quando qualcuno cerca di trasferirti la sua negatività, tu cosa fai? Niente. Non reagisci, non ti giustifichi, non entri nel gioco, sorridi e vai avanti. Perché hai cose più importanti da fare che perdere tempo con persone che non hanno niente di meglio da fare che creare drammi. Sai qual è il potere più grande che puoi avere? Il potere di non reagire. Quando non reagisci alle provocazioni, diventi immune. Quando non entri nei drammi degli altri, mantieni la tua pace. Quando non ti fai trascinare nelle loro ansie, proteggi la tua energia. Ma ascolta bene, questo non significa diventare una persona fredda, significa diventare una persona intelligente. Puoi essere gentile senza essere stupido. Puoi aiutare gli altri senza assorbire i loro problemi. Puoi amare qualcuno senza diventare il contenitore delle sue frustrazioni. Inizia con questo esercizio semplice ma potente. Ogni volta che qualcuno sta cercando di scaricare su di te le sue emozioni negative, immagina di avere uno scudo invisibile intorno a te. Le sue parole rimbalzano, la sua negatività non entra, la sua rabbia non ti tocca. Non è fantasia, è autodifesa emotiva. E come ogni forma di autodifesa, più la pratichi, più diventa naturale. Il punto è questo: la tua pace mentale è la cosa più preziosa che hai. Non regalarla a chiunque, non svendere la tua tranquillità per far contenti gli altri, non sacrificare la tua serenità per evitare conflitti, perché alla fine della giornata, quando sei solo con te stesso, l'unica cosa che conta è come ti senti. E se ti senti male perché hai permesso a mezzi estranei di controllare le tue emozioni, di chi è la colpa? È tua. E se è tua la colpa, è anche tuo il potere di cambiare. Da oggi metti un prezzo alla tua energia emotiva e fallo alto, molto alto. Solo chi se lo può permettere avrà accesso. Gli altri resteranno fuori, a guardare quanto sei diventato forte, centrato, imperturbabile. E quando ti chiederanno il segreto, tu sorriderai e dirai: ho smesso di regalare quello che costa troppo. Lascia che pensino quello che vogliono. Ora ti dico una cosa che ti farà sentire libero per sempre. Non devi essere capito da tutti. Non devi piacere a tutti. Non devi spiegare ogni tua scelta a ogni persona che incontri. La gente fraintenderà le tue mosse, interpreterà male le tue intenzioni, giudicherà le tue decisioni con le informazioni che ha, che sono sempre incomplete. E allora sono fatti loro, non tuoi. Epiteto, che era letteralmente uno schiavo diventato poi libero, capì una cosa fondamentale. Non puoi controllare quello che succede, puoi controllare solo come reagisci a quello che succede. Ma noi cosa facciamo? Ci distrugge l'idea che qualcuno possa pensare male di noi. Ma ascolta, se quella persona avesse tutte le informazioni che hai tu, se avesse vissuto quello che hai vissuto tu, se fosse al tuo posto, probabilmente farebbe esattamente quello che stai facendo tu, ma non ha quelle informazioni, quindi il suo giudizio vale zero. Zero. E tu ti stai stressando per un giudizio che vale zero. Quando ero più giovane, perdevo ore a spiegare le mie scelte, a giustificare le mie decisioni, a convincere la gente che avevo ragione. Sai cosa ho ottenuto? Niente, anzi meno di niente. Ho perso tempo, energia e spesso anche il rispetto di quelle persone, perché quando cerchi disperatamente di convincere qualcuno, gli stai dicendo: la tua opinione è più importante della mia certezza. E questo è sbagliato. Se sei sicuro di quello che stai facendo, se hai riflettuto, se hai preso la decisione migliore con le informazioni che avevi, allora non devi spiegare niente a nessuno. Punto. La gente parlerà comunque. Se fai A diranno che dovevi fare B. Se fai B diranno che dovevi fare A. Se non fai niente diranno che sei pigro. Se fai tutto diranno che esageri. Non puoi vincere. Quindi smetti di giocare. Concentrati su quello che puoi controllare, le tue azioni, i tuoi miglioramenti, i tuoi risultati. Lascia che gli altri si perdano nei commenti e nelle critiche. Tu vai avanti.
E sai cosa succede quando smetti di giustificarti? La gente inizia a prendere le tue decisioni più seriamente. Perché quando non hai bisogno di spiegare quello che fai, dimostri che sai quello che stai facendo. Il silenzio è potere. La certezza è rispetto. L'indipendenza dalle opinioni altrui è libertà. Ma c'è un trucco che devi sapere. Più cresci, più la gente ti fraintenderà. Perché stai uscendo dagli schemi che conoscono, stai diventando qualcuno che non erano abituati a vedere. E questo li spaventa. Lascia che abbiano paura, lascia che siano confusi. Tu continua a crescere, continua a migliorare, continua a diventare la versione migliore di te stesso, anche se questo significa perdere qualche persona per strada, perché le persone che ti capiscono veramente non hanno bisogno di spiegazioni, e quelle che hanno bisogno di spiegazioni probabilmente non ti capiranno mai. Quindi smetti di sprecare fiato, smetti di perdere tempo, smetti di consumare energia in conversazioni inutili con persone che hanno già deciso quello che pensano di te. Vivi la tua vita, prendi le tue decisioni, segui la tua strada e lascia che il mondo pensi quello che vuole, non è affar tuo. Le uniche cose che contano davvero. Adesso facciamo un gioco. Ti faccio 3 domande e tu rispondi onestamente. Prima domanda. Se dovessi morire domani, di cosa ti pentiresti di più? Secondo me, non ti pentiresti di non aver letto abbastanza commenti su Facebook. Non ti pentiresti di non aver passato abbastanza tempo a preoccuparti per cose inutili. Ti pentiresti di non aver amato abbastanza, di non aver rischiato abbastanza, di non aver vissuto abbastanza. Seconda domanda. Tra 10 anni, cosa sarà importante davvero? Che il tuo capo oggi era di cattivo umore? Che qualcuno ha parlato male di te alle tue spalle? Che hai fatto una figuraccia in quella riunione? No, sarà importante quello che hai costruito, le relazioni che hai coltivato, la persona che sei diventato. Terza domanda. Se dovessi dare un consiglio a te stesso di 20 anni fa, cosa gli diresti? Secondo me, non gli diresti di preoccuparsi di più. Gli diresti di preoccuparsi di meno. Gli diresti di osare di più. Gli diresti di fidarsi di più di se stesso. Ecco il punto. Passiamo la vita a preoccuparci delle cose sbagliate. Ci preoccupiamo di cosa pensa la gente invece di preoccuparci di diventare persone di cui essere orgogliosi. Ci preoccupiamo dei problemi degli altri invece di risolvere i nostri. Ci preoccupiamo del passato che non possiamo cambiare invece di costruire un futuro che possiamo migliorare. Ma c'è una buona notizia. Non è mai troppo tardi per cambiare. Seneca diceva: non è che abbiamo poco tempo, è che ne sprechiamo molto. E noi come lo sprechiamo? Preoccupandoci di cose che tra un anno non ricorderemo nemmeno. Quindi facciamo una cosa, facciamo una lista di quello che conta davvero, non la lista di quello che pensi che dovrebbe contare, la lista di quello che senti dentro che conta veramente. La tua salute conta, le persone che ami contano. I tuoi sogni contano, la tua crescita personale conta, il contributo che puoi dare al mondo conta. Tutto il resto è rumore. Il dramma del vicino di casa? Rumore. La politica che non puoi influenzare? Rumore. I pettegolezzi dell'ufficio? Rumore. Le critiche di persone che non stanno costruendo niente? Rumore. E il rumore ha una caratteristica. Se gli dai attenzione, diventa più forte. Se lo ignori, scompare. Quindi inizia a ignorare il rumore. Inizia a concentrarti solo sul segnale, sul messaggio importante, su quello che ti fa crescere, ti fa stare bene, ti avvicina ai tuoi obiettivi. Perché alla fine della tua vita nessuno ti chiederà quante preoccupazioni hai avuto. Ti chiederanno cosa hai costruito con il tempo che avevi. E tu cosa hai costruito fino ad ora? Ansie, stress, rimpianti? O hai costruito relazioni, esperienze, risultati, ricordi belli? Se la risposta non ti piace, puoi cambiare da oggi. Puoi decidere che da oggi in poi il tuo tempo, la tua energia, i tuoi pensieri andranno solo verso le cose che contano davvero, non verso le paure, non verso i drammi, non verso le opinioni degli altri, ma verso la costruzione della vita che vuoi veramente. E quando sarai vecchio e guarderai indietro,
Sarai fiero di questa decisione. Sarai grato a te stesso per aver smesso di perdere tempo con le stupidaggini e aver iniziato a investire in quello che aveva davvero valore. Basta nasconderti, è ora di brillare. Adesso ti faccio una confessione. Per anni mi sono fatto piccolo per non dare fastidio. Ho nascosto i miei successi per non far sentire gli altri inadeguati. Ho minimizzato i miei risultati per non sembrare arrogante. Ho spento la mia luce per non far sentire gli altri al buio. E sai cosa ho ottenuto? Niente. Anzi, peggio di niente. Ho ottenuto di non essere me stesso. Il problema è che siamo cresciuti con l'idea che essere umili significa essere invisibili, che essere bravi significa non farlo notare, che avere successo significa scusarsi per averlo avuto. Ma questa è una stupidaggine colossale. Marco Aurelio non si scusava per essere imperatore. Seneca non si scusava per essere ricco. Epitteto non si scusava per essere saggio. Erano quello che erano, senza vergogna, senza scuse, senza rimpicciolirsi per far stare meglio gli altri. E tu? Tu ti stai rimpicciolendo ogni giorno. Non dici quello che pensi veramente. Non mostri di cosa sei capace. Non vai fino in fondo ai tuoi progetti per paura di apparire troppo ambizioso. Basta. È finita l'epoca del nascondino. Se sei bravo in qualcosa, mostralo. Se hai talento, usalo. Se hai idee, condividile. Se hai sogni, inseguili. E non chiedere scusa a nessuno per essere eccellente. Perché sai cosa succede quando ti rimpicciolisci? Non aiuti nessuno, non ispiri nessuno, non dimostri a nessuno che è possibile. Diventi solo un altro nella massa di persone che hanno paura di essere troppo. Ma il mondo non ha bisogno di persone che si nascondono. Il mondo ha bisogno di persone che brillano, ha bisogno di esempi, ha bisogno di qualcuno che dica «Guardate, si può fare». E quella persona puoi essere tu. Ma per brillare devi smettere di preoccuparti di cosa pensano gli altri del tuo splendore. Devi smettere di dimezzare i tuoi sogni per non far sentire piccoli i sogni degli altri. Devi smettere di parlare a bassa voce per non disturbare chi preferisce il silenzio. Quando inizi a brillare davvero, succedono due cose. Primo, le persone giuste vengono attratte dalla tua luce. Secondo, le persone sbagliate si allontanano perché non sopportano il tuo splendore. E questo è perfetto. Perché vuoi davvero intorno a te persone che si sentono minacciate dal tuo successo? Vuoi davvero amici che sperano che tu fallisca? Vuoi davvero colleghi che tifano contro di te? No, vuoi persone che celebrano i tuoi successi, che si ispirano ai tuoi risultati, che crescono insieme a te. E queste persone esistono, ma le incontri solo quando smetti di nasconderti. Quindi da oggi promettimi una cosa. Non ti scuserai più per essere bravo, non minimizzerai più i tuoi successi, non ti farai più piccolo per far sentire grandi gli altri, brillerai a tutto splendore, senza vergogna, senza paura, senza scuse, perché il mondo ha bisogno della tua luce e tu hai il dovere di farla vedere a tutti. Chi se ne frega se qualcuno si sentirà accecato? Non è il tuo problema. Il tuo problema è essere la versione migliore di te stesso e quella versione non si nasconde mai. Non chiuderti, apriti nel modo giusto. Ultima cosa, la più importante. Tutto quello che ti ho detto fino ad ora non significa diventare una persona chiusa, fredda, distaccata dal mondo. No, significa diventare una persona che sa quando aprirsi e quando proteggersi, che sa con chi essere vulnerabile e con chi mantenere le distanze, che sa quando dare il cuore e quando tenerselo per sé. È come avere una casa. Non tieni mai le porte aperte, ma nemmeno le tieni sempre chiuse. Le apri per le persone giuste, le chiudi per quelle sbagliate. È buonsenso, non paranoia. Epitteto diceva: nessuno può ferirti senza il tuo consenso. Ma questo non vuol dire che non puoi mai essere ferito. Vuol dire che puoi scegliere chi ha il permesso di ferirti. E quel permesso dovresti darlo solo a persone che lo meritano, a persone che ti rispettano, a persone che ti vogliono bene davvero, a persone che quando ti feriscono è per sbaglio, non per cattiveria. Il punto è questo: l'amore, l'amicizia, le relazioni profonde richiedono vulnerabilità.
ma la vulnerabilità senza discernimento è stupidità. Devi essere vulnerabile con le persone giuste, non con tutte le persone. Come fai a capire chi sono le persone giuste? È semplice. Le persone giuste ti ascoltano senza giudicare, ti supportano senza invadere, ti criticano per aiutarti, non per abbatterti. Ti vogliono bene per quello che sei, non per quello che vorrebbero che fossi. Con queste persone puoi abbassare la guardia, puoi essere te stesso al 100%, puoi mostrare le tue debolezze senza paura che le useranno contro di te. Con tutte le altre tieni la guardia alta. Non è cattiveria, è saggezza. Ma c'è una cosa importante da capire. Proteggere la tua energia emotiva non significa diventare egoista. Puoi aiutare gli altri senza assorbire i loro problemi. Puoi essere gentile senza essere stupido. Puoi essere compassionevole senza essere una spugna. La differenza è questa. Quando aiuti qualcuno da una posizione di forza, lo aiuti davvero. Quando aiuti qualcuno da una posizione di debolezza, spesso fai danni sia a te che a lui. Quindi, prima diventa forte tu. Prima trova la tua pace. Prima metti in sicurezza la tua energia. E poi, da quella posizione di stabilità, potrai aiutare chiunque senza rischiare di affondare anche tu. Marco Aurelio governava un impero, ma trovava sempre tempo per riflettere, per meditare, per prendersi cura del suo mondo interiore. Perché aveva capito che se crolla il mondo interiore, crolla tutto il resto. E tu ti prendi cura del tuo mondo interiore o lo trascuri per occuparti del mondo di tutti gli altri? Da oggi metti al primo posto la tua pace mentale, non per egoismo, ma per efficacia. Perché una persona in pace può fare molto più bene al mondo di una persona in pezzi. Quando avrai trovato questa pace, quando avrai imparato a proteggerla, quando avrai smesso di preoccuparti per tutto e tutti, scoprirai qualcosa di incredibile. Scoprirai che hai molto più amore da dare, molta più energia per aiutare, molta più saggezza da condividere. Perché l'amore che viene dalla paura si esaurisce, l'amore che viene dalla pace è infinito. Smetti di preoccuparti, inizia a vivere. Il mondo ha bisogno di te al tuo meglio, non al tuo peggio. E il tuo meglio arriva solo quando smetti di consumare energia in preoccupazioni inutili e inizi a investirla in quello che conta davvero. La tua vita può cambiare da questo momento. Non aspettare domani, non aspettare lunedì, non aspettare il momento giusto. Il momento giusto è adesso. Smetti di preoccuparti e inizia a vivere veramente. Se hai trovato valore in queste parole, potrebbe piacerti uno di questi video.